benvenuti a un'altra puntata ma perché mi hai fatto sto personaggio di bici bassi bici bassi championship per ps 1 c'è il bello e la bestia no? la bella e la bestia io sono la bella e io sono la bestia io sono in due quindi sono la bella allora Bart the Balloon cos'è? attenzione cos'è? non ci credo chi lo fa per esplodere per primo in poco parole pronto? prima potete casa, potete casa, potete casa che? l'ho fatto esplodere prima io mica venite giù a casa perché c'è un coso? perché c'è un coniglio? che cavolo era qualcosa? era inumano oddio ti odio no questi giochi sono bellissimi ragazzi voi non potete capire cioè va veramente è la stupidità fatta a dovere questa roba round 2 ok stai giù trova l'errore trova l'errore trova l'errore trova l'errore cioè trova la persona che è questo è il classico che mi ricorda anche in sala giochi no cioè si no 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 ci sto sfottendo no era questo questo cazzo che no ti sto scartaventando ti sto scartaventando no ti ho scartaventato io di uno no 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 ti ho scartaventato io oh maan makes A sì ma io di chi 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 ti ammazzò JESUS ti vai Allora salta da qualche parte Ah salta più veloce Eh ma io sono con il colore Bellissimo Con questi tasti Questi Ma vaffanculo Eh ma perché sono con il colore mi mangi tutto Ma dai c'era un modo Non riuscivo a capire la sequcea Oh quanto mi dispiame Ma poi scusa la Playstation 1 Mi cassa solo due controlli Come fai a collegarne tre Ho otto Addirittura E infatti come fai Sarà anche per archetti Ah ma è sulla donna No Però siamo in parità tutte e due E stai ma sta cosa Perché stavo vincendo con il colore di ciò Eh ma ho visto che tu c'ho gli oro Io c'ho due argento Gli dai il comando di partenza Sennò stiamo qua tutta la notte Ah eccolo Cos'è Non truccare Ti odio Ah come prima Invece non la faccio Guarda Sì fatto Cazzo Ti ho saccattagnato Ma va fa un valio sbagliato In due sbagliato In due sbagliato Ops Merda Cacchio Se non basta Hai vinto No in parità Eh mi hai fatto schifo entrambi Sì perché poi abbiamo fatto due sbagliato Due giuste Niente Qua c'è la donna brutta Round 5 Chisasss Ma mi piace Non so come rifare quello dell'hamburga Perché è la carina Eh ma gli fanno caso questi C'hanno diversi miei giochi Mi capito Sono Shake the king out of life space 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 Che cagata di gioco Io l'amo sempre di più E poi stiamo guardando come due rincoglioni E la madonna quanto abbiamo agitato Minchia ora arriviamo in altra galassia Ah stai perdendo Nooo Quanto mi dispiace Dai Dai Eh ma perché non l'avevo capito all'inizio Sì certo Nooo Da adesso voglio la ridicita Però voi la vedrete domani Ah no forse ancora c'è un turno ancora Sì c'è un turno ancora Sì perché poi siamo in parità Forse No abbiamo finito Va bene ragazzi Anche da questa puntata è tutto Ci vediamo domani con un altro episodio Di questo squallidissimo gioco Ma bellissimo Alla prossima puntata Alla prossima puntata Alla prossima puntata